Pirra Raffo, dalle terre più pugliesi della Puglia, amata dai pugliesi più pugliesi! Beh, in realtà piace anche al mio amico di Bergamo. Va bene, amata anche dal tuo amico di Bergamo. Ma soprattutto dai pugliesi più pugliesi, perché nell'Raffo trovo l'orzo pugliese, tutto lo spirito pugliese e la tipica positività sapete di dove. Pugliese! Quando senti il richiamo della Puglia, fai come noi della Puglia! Che guarda caso, quando beviamo, mostriamo sempre bene l'etichetta. E rinfrescati con un Raffo croccante! Da oggi anche non in Puglia! Effettivamente c'è anche un frosinone! Ma decisamente pugliese! Aspettate, aspettate, posso dirlo meglio. Decisamente pugliese! Grazie! Grazie!